Questa dagli, qui c'è più api eh, questo dagli tanto fiume, che si scendono giù, vedi. Dio, è un effetto strano che prendere queste cose qua. Questa è buona, questa è bella piena. Qui dagli la parete. Un gelo, anche maschio. Però questo è quello maledetto, è quello che ci ha fatto, l'ova... Ma dove non mi sono grosse queste altre? Mh. Vedi? Poglia della migliere. L'innovata anche lì. No, vedi, vedi continuano a fare, vedi continuano a fare maschio, guarda. Questo qui sono... Cos'è il maschio, che vuol dire? Queste sono cubate maschili, perché ha trovato tutto, vedi i maschi nascono. Maschio vagabondo. Perché questa regina è una regina vecchia. Quando fa più maschi vuol dire che è una regina vecchia. E' ancora fatto il fumo. Vedi? Comunque non ci dà noia, eh. Però vedi come è fatto male questo. Questo poi ci sono anche dei problemi. Quando Sirio arriva a metterlo per levargli la cera, deve levarle un po' più di cera per pareggiarlo. Perché poi lo smilatore... Ma questo operazione... Lo fa a casa questa operazione? Questo si fa ora tutto a casa. Comunque a noi questo non ci dà noia, eh. Tanto... Il problema ci sarà qualche ave. Che resta dentro? Il maschio non pinza, eh. Quindi il problema del maschio se ci rimane... Si, le donne le conosco. Sono sempre le donne le più frustriose. Scusate... Comunque a noi questo è necessario. Non si lucrezza! Vedi? Questo sono i nostri. Però se ci rimane qualcosa, la fossi vedo con lui. Vedi? Guarda dove sono andata a finire. Del maio che è preso. Non sono affatto il lavoro, vedi il lavoro, ora qui si fa così, è brutto fare così Fanno il lavoro lì perché lavorano tanto Si, lavorano tanto, ma la regina è vecchia, e quando fanno tutti questi maschi Questo sarà uno sciame, vedrai, non so se ci amperà d'inverno, se la regina è vecchia così Ma come, ogni cassetta c'è una regina? No, ogni regina c'è una cassetta C'è la su Ora, a sentire dall'odore mi sembra, mi sembra, c'è un po' di castagne Comunque, si fa levare le miele così, è un piacere Anzi, ora si fa, ora si s'inverte E' un piacere levare le miele Allora si fa l'inversione dei ruoli C'è un piacere E' un piacere E' un piacere